L'altro anno, quando tornai la prima volta in paese, veni quasi di nascosto a rivedere i noccioli. La collina di Gaminella, un versante lungo e ininterrotto di vigne e di rive, un pendio così insensibile che alzando la testa non se ne vede la cima, e in cima chissà dove ci sono altre vigne, altri boschi, altri sentieri. Era come scorticata dall'inverno, mostrava il nudo della terra e dei tronchi. La vedevo bene, nella luce asciutta, di gradare gigantesca verso Canelli, dove la nostra valle finisce. Dalla straduccia che segue il belbo arrivai alla spalliera del piccolo ponte e al canneto. Vidi sul ciglione la parete del casotto di grosse pietre annerite, il fico storto, la finestretta vuota e pensavo a quegli inverni terribili. Ma intorno gli alberi e la terra erano cambiati. La macchia dei noccioli sparita, ridotta a una stoppa di mediga. Dalla stalla mugì un bue e nel freddo della sera sentì l'odore del letame. Chi adesso stava nel casotto non era dunque più così pezzente come noi. Mi ero sempre aspettato qualcosa di simile o magari che il casotto fosse crollato. Tante volte mi ero immaginato sulla spalletta del ponte a chiedermi com'era stato possibile passare tanti anni in quel buco, su quei pochi sentieri, pascolando la capra e cercando le mele rotolate in fondo alla riva, convinto che il mondo finisse alla svolta dove la strada strappiombava sul belbo. Ma non mi ero aspettato di non trovare più i noccioli. Voleva dire che tutto era finito. La novità mi scoraggiò al punto che non chiamai, non entrai sull'aia. Capii lì per lì che cosa vuol dire non essere nato in un posto, non averlo nel sangue, non starci già in mezzo sepolto insieme ai vecchi, tanto che un cambiamento di colture non importi. Certamente di macchie di noccioli ne restavano sulle colline. Potevo ancora ritrovarmici, io stesso, se di quella riva fossi stato padrone. L'avrei magari roncata e messa a grano, ma intanto adesso mi faceva l'effetto di quelle stanze di città dove si affitta, si vive un giorno o degli anni, e poi quando si trasloca restano gusci vuoti, disponibili, morti. Così questo paese, dove non sono nato, ho creduto per molto tempo che fosse tutto il mondo. Adesso che il mondo l'ho visto davvero e so che è fatto di tanti piccoli paesi, non so se da ragazzo mi sbagliavo poi di molto. Uno gira per mare e per terra, come i giovanotti dei miei tempi andavano sulle feste dei paesi intorno e ballavano. Bevevano, si picchiavano, portavano a casa la bandiera e i pugni rotti. Si fa l'uva e la si vende a canelli. Si raccolgano i tartufi e si portano ad Alba. Cenuto il mio amico del salto, che provvede di bigonce e di torchi tutta la valle fino a Camu. Che cosa vuol dire? Un paese ci vuole. Non fosse per il gusto di andarsene via. Un paese vuol dire non essere soli. Sapere che nella gente, nelle piante, nella terra c'è qualcosa di tuo, che anche quando non ci sei resta ad aspettarti. Ma non è facile starci tranquillo. Da un anno che lo tengo d'occhio e quando posso io scappo da Genova mi sfugge di mano. Queste cose si capiscono col tempo e l'esperienza. Possibile che a 40 anni e con tutto il mondo che ho visto non sappia ancora cos'è il mio paese. Cesare Pavese, la luna e i falò. Buona serata.